show. Non si è mai preso sul serio. Lucio non si riconosceva per radio. Io credo che Lucio Dalla sia stato un personaggio assolutamente anomalo. Mi ricordo tutta la mia vita con Lucio e con la sua musica. Avete diviso tanto, no? Beh, il fatto è stato che, avendolo conosciuto a 6 anni, è chiaro che nessuno lo conosceva a 6 anni. Mentre io, avendo fatto con lui le elementari, diciamo, siamo stati dei piccoli amici subito, no? Poi, e Lucio era già un bambino prodigio e ballava un po', oppure canterellava, metteva il cappello, faceva, insomma, noi lo andavamo a vedere e poi tornavamo lì a scuola. Ecco, non mi ha fatto mai effetto vederlo dopo da grande, perché l'avevo già visto da piccolo, insomma, sembrava la sua sorte diventare quello che è diventato. Quante volte nelle canzoni di Dalla c'è domani, domani, domani? Lui era proprio così, anche per la strada, non so. Si metteva per esempio su uno scalino lì della chiesa. Io dicevo, ma scusa, io non stavo seduto sullo scalino, ma stai nel bar, che magari io e Marco andavamo a comprare delle cose, così ci aspetti al bar, così. No, no, aspetta lui, stava lì seduto su questi gradini, naturalmente tutti passavano. Ciao Lucio, fa, e lui faceva ciao, così, era così, è come se fosse sempre spettatore degli altri. Chissà domani su che cosa metteremo le mani. Delle volte dicevo, chiamo Franco, mio fratello, che era stato compagno di banco sempre nelle elementari con Lucio, e dicevo, Franco, sono felice, insomma, io vicino a sto bambino sono stata, chissà, mi sentivo felice. E poi, diciamo la verità, mi faceva tornare piccola. C'è una grossa novità, l'anno vecchio è finito ormai. Mi diceva sempre, io sono più bello di Brad Pitt, oppure diceva, oggi sono bello come... Lui non aveva... No, era bella questa sua cosa, perché Lucio poteva anche sembrare un bruttino, insomma, ecco. Però lui non si è mai sentito così. Formidable. He was very, very sweet and very nice. You can't compete with Lucio Dalla, you know. You can't. La sua canzone invece preferita? La mia canzone, lui lo sapeva, delle volte me la cantava e me la dedicava, ma insomma io penso che era lui, la ballerina. Balla, balla, ballerina, questa è la mia canzone preferita. E ballerina lui anche, l'ho sentito molto. Balla.